Cosa può risvegliare una passione uccisa?
allora, quando leeranno il siero della punta nota dell'usignolo, e loro, quando le promesse degli amanti sembrano dolci in ogni parola sussurrata, e i venti gentili e le vicine acque sono musica al solitario ascolto. Thank you.
nuvoli celesti del sonno. Una lontana eco delusa ripete un'aria di remoti accordi, mentre l'intreccio del mio filo diradato si svolge nella roccia vorticosa. E tu ti stacchi dai monti lentamente per farmi udire il tuo richiamo come canto di culla da alte solitudini. Nell'arco che apri sull'ombra terrestre il mio specchio si scioglie, s'affaccia una gara di nuvole e mi toglie la traccia di ieri nel cielo. La memoria è ansia di abbracci, rincorsi nel tempo e scomparsi nella chiara lava del nulla che il mio essere scopriva in quel poco di luce. Volti, ricordi, attese, opere, voci, frantumi di opache forme nei ritorni sospesi della sera. Di remote meraviglie d'infanzia solo qualche orma resta e scolorita si accende sul riposo dei mulini. Dai paesi divisi della valle si raccoglie l'eco delle campane a sera e si rispande per casolari, cimiteri e macchie. Lento, per il sentiero antico del monte, risalgo la fatica di altre vite, lusingo dell'alba, quando il giro celeste riprende in sé api e pietre, mentre il presagio di sereno traspare dalle nuvole.
quale spazio potrò attingere nelle calme di luce il termine di questo buio vagare? Quale forza vincerà ancora che non mi risospinga e non rilasci cadere il disperato animo in terra? Guardo in alto, verso i lati celesti della notte, il sogno giova anche agli orizzonti.